In mancanza del certificato, cosa succede? Cosa succede? Perché qua è il paese del facciamo quello che ci pare, ma ci sono delle leggi. Chi si azzarda a vendere un cane senza rispettare la normativa sulle condizioni zootecniche e genealogiche che disciplinano la commercializzazione degli animali di razza, cioè chi vende un cane senza pedigree, che cosa rischia? Questa è la legge! Premesso che può capitare che un cane venga messo incinta per errore e quindi questi cuccioli capiteranno e ce ne si dovrà e dovranno essere dati via, a meno che non possiate tenerveli tutti voi, cederli oppure darli via vendendoli. Prima di esprimere la mia opinione, sentiamo che cosa dice la legge al riguardo. Questa è la legge! Affinché un privato possa vendere un cane, deve accertarsi di poter fornire al cliente due cose: il pedigree e il microchip. Questa è la legge! Pedigree è un certificato che tiene i dati anagrafici del proprietario e dell'allevatore, oltre a quelli genealogici del cane. Il pedigree viene emesso dall'ENCI e quindi serve, diciamo, per tenere un registro dei cani. È molto importante questo discorso del registro dei cani, perché ricordiamoci che il cane non esisterebbe se degli allevatori non avessero selezionato questa specie tenendo conto delle genealogie, per evitare, diciamo, incesti grevi, oppure per farli in maniera sensata in certi casi per mantenere la linea. Ma comunque è un lavoro, è un mestiere, è un'arte. L'allevatore o comunque il privato riceve questo pedigree dall'ENCI dopo aver iscritto appunto questo cane all'Ente Nazionale della Cinofilia Italiana. Quindi non è fighetteria avere il pedigree. Questa è la legge! Cosa si rischia a vendere un cane senza pedigree? In mancanza del certificato, cosa succede? Cosa succede? Perché qua è il paese del facciamo quello che ci pare, ma ci sono delle leggi. Leggo, così non mi falciate. Chi si azzarda a vendere un cane senza rispettare la normativa sulle condizioni zootecniche e genealogiche che disciplinano la commercializzazione degli animali di razza, cioè chi vende un cane senza pedigree, che cosa rischia? Rischia una sanzione dai 10.000 a 60.000 euro. Occhio quindi, perché pensi di fare il furbo, pensi di fare guai anche per chi lo compra pensando di risparmiare. Sto parlando proprio a te. Proprio a te. Secondo il codice penale si rischia il reato di acquisto di cose di sospetta provenienza. In pratica, recita il codice, chi acquista o riceve a qualsiasi titolo senza aver accertato la legittima provenienza cose che per la loro qualità o per la condizione di chi le offre o per l'entità del prezzo si può pensare che provengano da reato, ad esempio che siano state rubate, è punito con l'arresto fino a 6 mesi o con l'ammenda non inferiore a 10.000 euro. Questa è la legge. Quindi rischi te che vai dal privato e paghi per un cane che non ha il pedigree. Pensi di risparmiare e poi, bene che ti va, spendi 10.000 euro. E partendo da questo presupposto, vendere un cane è legale purché ci sia il pedigree, il microchip, e quindi che il cane sia iscritto all'ENCI e che si possa tenere traccia del proprietario, insomma, o comunque degli spostamenti del cane e di chi ne è in possesso. Questa è la legge. Ora parlo io e vi dico un po' di cose. In Italia abbiamo un problema molto grave, che è quello dei cani abbandonati, dei cani nei rifugi, nei canili, eccetera, eccetera, eccetera. Siccome ci sono già tutti questi cani, la mia coscienza mi dice: mi piacerebbe avere dei cuccioli di Artax, ma a chi li do? Una volta che magari la cana partorisce 9 cuccioli, chi li fa? Chi li segue fin dall'inizio? Perché anche i periodi sensibili, i periodi in cui il cervello del cane è più fertile, è più malleabile, partono da una fase che si chiama prenatale, periodo prenatale. I cuccioli riescono a sentire e patiscono gli umori della madre prima di essere nati, quando sono ancora nell'utero, nel grembo. Quindi è importante che innanzitutto i cani e i cuccioli siano seguiti da qualcuno che ha esperienza e sa come gestire queste fasi sensibili che sono critiche per lo sviluppo mentale e comportamentale del cane. Secondo, siccome ci sono già così tanti cani abbandonati che vengono dati gratis da queste associazioni, da questi canili, mi sembra veramente assurdo che i privati abbiano la possibilità di fare cucciolate e che addirittura possano venderli senza una regolamentazione. Quindi si crea un sovraffollamento di cani che poi questi privati
a chi li danno, a cani e porci, cioè chiunque può prendere un cane, non c'è una patente, non c'è una regolamentazione sulla compravendita dei cani, o meglio c'è ma non fatta a modo, quindi chiunque può comprare un cane, comprarlo, adottarlo, ci siamo capiti. Chi mi assicura che il proprietario a cui darò i cuccioli di Artax se ne prenderà cura o li abbandonerà e poi questi cani un giorno a loro volta finiranno nelle associazioni per essere dati via a qualcuno, ormai pieni di disturbi perché hanno vissuto un'infanzia tremenda, ed è colpa mia. Siccome l'allevamento e la selezione del cane è sempre dipesa da allevatori, gente competente che conosce la genetica, la genealogia dei cani che ha, può vederlo dal pedigree per capire questo lo faccio figliare con quello e viene un cane sano, piuttosto che mantengo questo tratto, l'intelligenza o la tranquillità, e riesco ad avere dei cani che non creeranno problemi ai proprietari in futuro, comunque che saranno ottimi per il lavoro. Insomma, questo è il cane, controllo genetico da parte dell'essere umano. Senza di questo il cane non esisterebbe, quindi non c'è dibattito su questa cosa. Compito dell'allevatore è di mantenere la specie cane. Se tu pensi di poter fare tutto ciò in maniera amatoriale e oltre a questo ti metti pure a venderli, quindi è scopo di lucro, sei un fuorilegge. Ma non lo dico io, lo dice il codice penale, questa è la legge. Quindi arriviamo a questo dilemma: è meglio adottare un cane, quindi prenderlo da un'associazione, da un canile o comunque da un privato che li dà via senza venderli, o comprare un cane da un allevatore o da un privato con pedigree? Non per fighettaggine, vi ripeto, il pedigree è perché sennò è fuori legge, rischiate di andare in carcere voi o di pagare 10.000 euro. Il mio pensiero è che quando io compro un cane, ossia lo sto pagando, non sto comprando il cane come un bene di consumo, anche se dalla legge è considerato tale, purtroppo, ma sto pagando il lavoro di un allevatore. Quindi anche lì ci sono allevatori competenti, ci sono allevatori incompetenti, ci sono avvocati competenti, ci sono avvocati incompetenti, ci sono medici competenti, ci sono medici cani, ci sono addestratori cani e ci sono addestratori di cani. Artax io perché l'ho comprato da un allevatore? Perché ho pagato questa persona perché mi assicurasse di avere un cane sano, intelligente, equilibrato, che abbia passato i primi mesi, i primi periodi sensibili in una situazione ideale, perché poi bisogna anche essere in grado di selezionare un giusto allevatore. E ho avuto 12 anni un cane che gli unici problemi che ha avuto sono state 2 cisti. Fine, niente di grave, equilibratissimo, super intelligente, frutto di una selezione, frutto di una cura, di una passione per questo mestiere che è quello dell'allevatore, che va ricompensata. Non va ricompensato il privato che fa figliare i propri cani per venderli solamente a scopo di lucro. Questa è la legge!